Mammina, psst, psst, senti, mentre non c'è il papino, non è che insieme alle crocchette mi metteresti anche un po' di pollo o della salsicina o un po' di salsa barbecue? Cosa ne pensi? No, sei a dieta. Mamma mia, che brutta parola! E chi te l'ha insegnato quella brutta parola? Non si dice. No, tu frequenti troppo quelli lì, il veterinario, la dietologa. Brutta gente, sai. Poi guarda che cosa ti insegnano. Devi smettere di frequentare quella brutta gente. Fidati.